E se la linea perfetta non fosse davanti a noi? Se fosse in ogni centimetro percorso della nostra vita? Se si celasse dietro di noi? Forse è tutto ciò che lasciamo alle spalle. Con i nostri gesti, le nostre azioni. Forse la linea perfetta è fatta di tutte le nostre imperfezioni. Un dubbio. E nel dubbio è sempre meglio partire.